5 5 In accenno destro, in accenno sinistro, per destra 4 20 In accenno sinistro, per destra 4 20 In accenno sinistro 50 In accenno sinistro 50 E destra 3 meno Destra 3 meno, eh in sinistra 3 in sinistra 3 in sinistra 3 per destra 3 in accenno sinistro subito sinistra 3 in due volte accenno sinistro sinistra 3 in due volte due volte accenno destro ai cartelli ancora accenno destro 20 accenno destro in accenno sinistro accenno destro 20 accenno destro Accenno sinistro, accenno destro, subito sinistra 3, in due volte lunga, in due volte lunga, in accenno destro e sinistro, in destra 3, destra 3, per sinistra 4 e accenno destro e sinistro. Al cartello ancora accenno sinistro, al cartello ancora accenno sinistro lungo, a vista 100, accenno sinistro 50, accenno destro lungo 50, in accenno sinistro e destro, 20, alla zebra, destra 3, meno meno, destra 3, meno meno, per sinistra 3, Per sinistra 3, in destra 3, per sinistra 2, destra 3, per sinistra 2, stai interno per destra 3, vai!